Musica Praticamente conosco quasi tutti i chest Tutta la memoria però bisogna appuntare Mamma mia raga che bello cosa ho trovato subito Poi qua in alto allora qua Questa chest qua non l'ha aperta ancora nessuno infatti si vede Perché nessuno ha aperto tutte ste robe Poi l'altra che c'è di là Oh che bello rega ok qua frecce su frecce E poi scappiamo via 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 perché qua io ho trovato davvero tantissima Roba raga soprattutto roba bella Mi lancio in acqua perché così sono sicuro di cadere Di non prendere danno perché metti in caso che è liscio Quel saltino là rega Sono morto e devo buttarvi un'altra partita Comunque credo che ci sia un fan L'ho visto prima che ha scritto dei marchi però lì c'è un pollo Lì c'è qualcuno morto Che probabilmente ha balzato il salto dall'alto Oppure è caduto dalle foglie E infatti c'è un piccolo cadavere Eh vabbè bomber è Succede anche io lì ho sciato un botto di volta il salto però Rega Allora calma Rega devo fare il giro attorno non devo fargli capire un cazzo Boom Mi serviva più che altro la tua chest plate Via questa E il tuo cibo Quindi facciamo così Mettiamoci un attimo l'inventario per bene Lender per qua Facciamo così Ok Poi mi serve il tuo cibo Quindi mettiamo tutto questo qua Questo qua E siamo a posto così Allora rega Abbiamo iniziato molto ma molto bene Abbiamo fatto una kill se non sbaglio Non c'ho una memoria di merda Sì raga lo so però E una lava me la metto Oh questa carne qua Ce la mettiamo a posto delle patate? Sì dai Allora abbiamo trovato delle robe molto molto fighe Non mi ricordo sono decisi uno o due C'ho un numero un po' del cazzo In qualunque caso Qua c'è un'altra chest Che credo che nessuno sia passato Infatti devo mettermi questi gambali subito Poi cosa c'è? Un caschetto che io ho questo qua Con più due Più uno No mi tengo il mio Poi delle frecce E delle carote Ok perfetto rega Eh quanti siamo? Siamo in otto in parte Siamo esattamente alla metà della gente Che ospita questa mappa Allora Quanto in alto vedo un nome Allora rega però è un momento buono per mangiare E andare a prendere questo tizio qua Che da dove si entra? Allora facciamo finito di prendere questa chest Ta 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 E Boom Ok ciao Ok calma Spamma un botto lui eh Ok Ok perfetto raga Però devo mangiare Devo mangiare Devo mangiare Devo mangiare Allora cosa aveva di figo? I piedini I piedini Voglio i tuoi piedini adesso Ok Perché mi sta roddando quello? Ok ciao Ciao Perché cosa stai facendo? Mi spieghi cosa? Allora calma Ok adesso si gira Lui piazza la lava a caso Perché piazzi la lava a caso Se non sei capace di giocare con la lava? Allora io ti freccio Boom Boom Distrutto rega Ancora una volta Ho fatto un'altra vittima Però cosa aveva di figo? Lui Una chest Che già ho Mi serve solo la testa Ma sinceramente Che tu Non avevi Niente Qua c'è un nome Minchia sono cagato in mano Per colpa di un cadavere Rega Ma sto facendo Il restaggio sbaglio Vedo dei nomi? No non vedevo nessuno Allora vediamo un attimo Lì ci sono delle chest Probabilmente nessuno è ancora andato Io vorrei andarci Ho anche un enderpear Rega mi avrei dimenticato di averla Potrei anche salvare il culo Con sta enderpear Più avanti Allora C'è una chest qua Vediamo un attimino Cosa c'è? Niente di che A parte del cibario No questa me la tengo Allora facciamo così Mi metto Questa chest plate Ok Che ha thorns Ed è comunque in ferro Allora Ho sentito qualcuno Che mi frecciava Se non sbaglio Di qua c'è anche la salita Oh l'ho in fondo Visto un tizio Probabilmente Vediamo un attimo Forse Forse se Dio vuole Ho visto un nome Allora Con me contiene qualcosa Di molto Ma molto figo Rega E infatti La testolina A me serviva Ok allora C'è una testolina in più in ferro Sono full ferro Rega E la cosa è molto Ma molto buona Quindi mettiamocela Poi qualcosa c'è qua dentro Niente di che Deve erode che Ma io vedo dei nomi Rega Continua a vedere dei nomi Del cazzus Allora Facciamo così Saliamo E teniamo un attimo D'occhio la sita dall'alto Questa chest Che top Allora Facciamo così Mettiamo via ste robe E questo cibo qua Ci serve Ce lo mettiamo qua E in più ci mettiamo Questo qui E basta Dai va bene così A cibo Sono messo molto bene Qua sotto c'è qualcuno Non c'è nessuno Ciao bomber Mi servono i tuoi piedini Sai Allora Allora Qua Perché non mi attacchi Perché non mi attacchi Allora Mi servono i tuoi piedini Bomber Allora Dove sei andato Cosa è successo Ti sei emozionato Ho notato Mi sa che lui era il fan Se non sbaglio Nel caso È stato il fan Ti saluto 655 cat Qualcuno che sei Ok Ciao Allora Questi piedini qua A me li metto Allora Qua così Poi cosa aveva Niente Mi serve un bacchetti lava Per dare fuoco A tutto Quanto Il tuo drop È il tuo cadavere Ho sentito qualcuno Che ha preso un danno Tac Ok Rega Devo dargli solo un po' di danno E darmi un attimo via Con l'ender Per Ok Perfetto Allora Devo mangiare Devo mangiare Ok Io ti freccio Allora Qua No C'è anche un cane C'è anche un cane C'è anche un cane C'è anche un cane No Allora Me la sto giocando malissimo Rega Me la sto giocando malissimo Allora Scappiamo Ok Perfetto Allora Calma Minchia Che hit Bomber Tanta roba Grande Lì c'è un altro tizio Che sta unendo Alla fight Allora Qua c'è un altro bomber Allora Diamoli un po' Del hit a tutti quanti Ok Allora Io ti tengo un po' lontano A frecciate Ok Perfetto Allora Vado ancora L'infondo a mangiare Rega Perché Più mangio Meglio è Sennò sono nella merda Ok Perfetto Devo solo rifullarmi di vita Ok Uuu Che pelo che ti ho fatto Bomber Allora Via Qua non ci serve niente Allora Ok Allora Facciamo così Rega Però i cani a me Mettono un botto d'ansia Allora Facciamo così Ok Frecciamolo il più possibile Rega Oh Raga Dovuto boss Oh Cane di merda Hai rotto il ca Hai Hai rotto il ca Non posso morire Per un ca Ma porca troia Ma posso Essere morto Per un cane Gente Siamo finalmente In partita Su fantasy Perché sto intendo La mia ma preferita Praticamente Le solo Però comunque Raga Hanno votato anche Normal items Quanta roba figa Ho trovato Rega Molto bene Sono praticamente Metà full ferro Con una spada in pietra Ma Non è malaccio Come partenza Rega Però Ho paura Che ho puntato Il lato sbagliato Cioè dove c'è La cascata Dell'acqua Non c'ho voglia Dimmi di no Dimmi di no E invece è così Rega Ho puntato il lato Sbagliato In cui potessi andare Allora Vediamo un attimo Se c'ho qualcuno attorno C'è qualcuno qua sotto Io te ti uccido Sai Mi serve la tua chest Bomber Allora calma Ok Tac No Ho preso anche Danno da caduta lì Raga No ci muoio Ci muoio Ci muoio Boom Scappa Marco Scappa Marco Scappa Marco Scappa Marco Calma calma Shifta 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 qua Rega ma che cazzo Combinato Marco non è fatto niente Non è successo niente Sei tranquillo Marco La calma Del mezzo cuore Allora Ok Calma Marco niente Non è successo niente Rega Ho avuto un ansia Di rimanere senza vita Devastante Allora comunque Siamo in 22 in partita Perché comunque Già le prime persone Sono saltate Io devo mangiare un sacco Perché non mi dà saturazione Questo cibo Però rega Fa niente Mi serve comunque Per recuperare un attimino Un po' di vita Allora Questa chest qua Non c'era niente di che Perché probabilmente L'ha presa L'altro tizio qua Che ho appena Killato Ma questi Che stanno scannando Tra di loro Qua in mezzo alla mappa Io li seguo rega Sti gazzi Agab Allora però A me servirebbe Il cibo serio Ecco Allora facciamo così Seguiamoli Tanto io poi Al massimo Clean up Un po' aggressivo Allora facciamo così Tac Tac Dove sei? Dove sei bomber? Ti devo colpire? No Allora dove sei scappato? Oh là Mi si rivolto il tuo cibo Scusa un attimo Però Oh avevo una mela d'oro rega Questa ci salva un attimo il culo Poi questo E così Un attimo Mettiamoci bene un attimo L'inventario Se no Siamo completamente Nella merda Intanto io ho ucciso Due persone così a caso Senza dire niente Però rega Fa niente Sti grandissimi cazzi Allora Facciamo così Mettiamoci anche il cibo Un pochino In un posto più comodo Quindi così E queste qua Così Ok perfetto Devo un attimo fermarmi E pensare cosa ho seriamente Nell'inventario raga Perché non so nemmeno Se ho armi decenti o altro Queste chest qua Oh questo cibo qui Me lo prendo più che volentieri Come sono messo ad armatura? No Via questo Ci mettiamo qui C'è un tizio qua a fianco? Andiamo a prenderlo? Sì dai Ciao Bomber Eh lo so Mi ha guardato E ha detto Ah ma tu sei The Mark Ah allora sei troppo forte Per me E tipo spammo Però mi sa che tu non hai armi È per questo che stavo spammando Boom Allora easy Tu cosa avevi di figo? Armi? Uh questa qua Quest'arma in ferro Me la vorrei prendere Sai Allora Facciamo così Non me ne frega un cazzo Di questa merda Le altre robe Ce ne sbattiamo altamente Le palle Eh Ho quest'ascia In pietra Però ho paura di distruggerla su Ho questo chest qua Niente Però potrei mettere via un po' di merda Che ho trovato Tipo ste cosine qua di merda Va bene Allora Cos'ho anche Che mi manca Ok Questi pietini qua Li mettiamo Questi qua uno Questi qua uno Beh Questi qua cosa avevano? Però abbiamo Fader Falling Ok allora metto Fader Falling Che è meglio Allora Vediamo un attimo la zona raga Come è messa Sono parito molto Ma molto bene rega Allora Vediamo anche a cibo Come sono messo Più che altro Ho queste due carote Eh Facciamo così Va bene Allora Però io di qua metterei la spada Nel caso mi servisse Allora Guardiamo un attimo Questa chest qua Se c'è qualcosa E qualcuno è passato da sto lato Perché secondo me Già qualcuno è passato E infatti è così Però io Ok Stavo controllando un attimo Se c'è vola chest split Quella fatta bene O quella di merda C'è qua una chest Vediamo un attimo Ho visto il nome Forse lì in fondo Prima però pensiamo a Raga Il buco di culo Stato dalla nostra oggi L'ho detto Comunque Bomba sta spada in diamante Che nessuno aveva preso Molto bene Bisogna sempre controllare le chest Rega Anche se vi pensate che Per esempio di qua C'è passato qualcuno Perché è sempre molto molto utile Prendiamo sto pesce Perché ci serve sempre comunque Nell'universo e oltre Là c'è un tizio Molto bene Allora facciamo una cosa Andiamo a prenderlo Come è messo C'è una spada in diamante Inciantata Mela d'oro E si va Allora Ok E hai visto come mangiato La mela d'oro E ti sei cagato un pochino in mano Ok La TNT Ok Calma Ok Devo mangiare Devo mangiare appena posso Allora Frecciamolo un attimo Sì Sì No Però si è bruciato il drop Rega però Ho fatto una cosa La madonna Leggete Tipo detto Swin in love White fighting the mark Che figata rega Tanta Però cazzo Aveva una spada devastante Vabbè Ci sono rimasto un po' male Perché volevo il suo drop Io A me frega un cazzo Uccido Cioè Devi uccidere E prendere il suo drop Però Vabbè Sono stato anche abbastanza tattico Molto bravo Va bene così rega Molto bene Qua cosa c'ho di figo Di armature Che potrei mettermi Niente Però qua ho visto il nome Ok Allora Facciamo una cosa Ok Non ci ha visto Non ci ha visto Seguiamolo rega Non ha niente di che Che ci serve Di là ho visto un altro nome Allora Siamo tutti più o meno Nella stessa zona eh Allora Ho perso mezzo cuore Però fa niente Oh vedi che stanno combattendo Ho visto il nome di là Però fa niente rega Là è venuta una freccia Da sto lato Io vado a prendere questo Intanto Ok Ho killato lui Ma rega A me interessa solo L'altro tizio Che non so dove sia finito Credo che sia andato Da sto lato Infatti Vedo il nome Vedo il nome Allora rega Andiamo a prenderlo Tu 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 Ciao Bombear Allora Allora C'ha la spada con Fire Aspect Va bene Allora qua I Ma a me il fuoco Mi rincogionisce sempre rega Allora Calma Ok Tac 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 Mmm Rega sto rischiando un botto No Porca troia Quindi ragazzi Spero che vi sia piaciuto Sono state due parite di merda Sono state due parite di merda Ci ho preso di una marca È tutto Bella